Non me la ricordo mica, non me la ricordo. Ah, che cazzo di peso! Eh, quello che è. Eh, però vedi che la no sta tocca sotto, è stupido perché se ti tocca sotto che sei pronto, se si gira, vai giù, eh. E stare così, sì, forse sì. Perché ti appoggi e vai giù. Ah, ci sta, se ti appoggi a quello lì è meglio, è ancora meglio. Sì, hai tempo a poggiarsi. Sì, è ancora più lungo. Sì, hai tempo a poggiarsi. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Non me la ricordo, cazzo. Ah, il sasso. Sì, sì. Se non c'è giù i virilli non me la ricordo, cazzo. sei l'arco a destra? vai questa traiettoria vai così la passati la passati qua ci sta qua ci sta ora ci arrivi bene qua però va bene si bisogna fare tutto in prima prima prova in prima è ancora meglio la guidi ancora di più bravo ci sta ci sta Allora Grazie a tutti. Sì, potevo dargli quel pelino appena appena senza metterlo. Ah no, di là vaffanbaglio. Sì, ma io senza i birilli faccio una fatica. Guarda che faccia fatica uguale.